Ragazzi che dico un'altra, fermi, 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 guardi che carino questa covada, guardi Garota, 5, 6, 5, 6, 7, vai Avanti Dietro Battito di mani Here comes my happiness again Finta di giro, tutta di dietro, ora il giro completo, 1, 2, 3, tutto dal capo Avanti Dietro I gli inglesi sono fatti a mucchio ma mucchio, battiti Finta di giro Giro completo Finta di capo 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 Grazie a tutti Grazie a tutti